Oggi voglio portarvi in un viaggio che mi è costato una vita intera di ricerche, errori e rivelazioni. Ciò che sto per condividere non è una semplice teoria, è una verità capace di cambiare per sempre il modo in cui guardate la storia, l'umanità e l'universo stesso. Mi chiamo Juan José Benítez e da oltre mezzo secolo dedico ogni giorno alla caccia dei misteri più profondi della nostra esistenza. Ho attraversato deserti e biblioteche dimenticate, ho parlato con sciamani e teologi, ho studiato pergamene che pochi hanno avuto il privilegio di sfiorare e tutto mi ha condotto qui, a una scoperta che nessuno dovrebbe ignorare. Per anni ho raccolto prove, testimonianze e frammenti di conoscenza occultata. Ho avuto accesso a documenti che non dovevano essere visti e ciò che ho trovato è qualcosa che può ribaltare ogni dogma. Le religioni istituzionali lo sanno ed è per questo che preferiscono il silenzio. Ma oggi quel silenzio finisce. Parleremo dei guardiani, dei figli di Dio, degli Elohim, degli Anunnaki. Nomi diversi per un'unica verità che da millenni si nasconde dietro simboli e metafore. Queste entità, descritte nelle antiche scritture e ricordate nei miti di ogni civiltà, non appartengono solo al passato. Hanno camminato accanto a noi e forse lo fanno ancora. Hanno osservato la nostra evoluzione, ci hanno guidati e in alcuni casi manipolati. Preparatevi, perché ciò che state per ascoltare potrebbe scuotere ogni certezza che avete su Dio, sulla storia e su voi stessi. Questa è la rivelazione più grande della mia vita e oggi la consegno a voi senza filtri. Tutto inizia da un errore antico quanto alla fede. Nelle scritture si parla di due categorie di esseri, i guardiani e i figli di Dio. Ma nel tempo, persino i più grandi teologi hanno confuso il loro significato, fondendo ciò che invece andava distinto. Gli angeli, sì, sono spiriti, ma i figli di Dio sono qualcos'altro. Le tradizioni ebraiche più antiche, insieme al cristianesimo delle origini e all'Islam esoterico, descrivono i figli di Dio non come spiriti eterei, ma come esseri tangibili, creature reali, di carne e sangue, ma non interamente umane. Somigliano a noi in modo inquietante, eppure la loro natura non è di questo mondo. Parlano come noi, pensano come noi, ma portano in sé un'impronta diversa. E qui si nasconde il segreto che ho impiegato decenni a comprendere. La somiglianza non è un caso. Non sono loro ad avere tratti umani, siamo noi ad aver ereditato i loro. Siamo stati modellati, plasmati, progettati sulla base della loro immagine. L'essere umano, in altre parole, sarebbe la replica di un modello originario venuto da altrove. Se si torna alle radici linguistiche del testo sacro, l'ebraico antico racconta qualcosa di molto diverso da ciò che leggiamo oggi. Nel passo della creazione non si parla di un Dio che inventa l'uomo dal nulla, ma di una divinità che lo ricrea partendo da qualcosa di già esistente. È scritto, ma pochi osano dirlo, perché accettarlo significherebbe demolire secoli di interpretazioni religiose e mettere in dubbio l'intera architettura della fede. E questo, esattamente questo, è il cuore della mia ricerca: riscoprire ciò che è stato nascosto, svelare chi ci ha creati e comprendere finalmente perché. Siamo il risultato di una civiltà immensamente più evoluta, che ci osserva e ci plasma da tempi remoti, fin dagli albori della memoria umana. Ogni tradizione antica lo racconta, anche se con nomi diversi. I greci parlavano degli dei dell'Olimpo, i babilonesi degli Anunnaki, i sumeri di coloro che discesero dal cielo, e gli egizi veneravano esseri dotati di conoscenze inconcepibili per la loro epoca. In ogni angolo del pianeta, le antiche culture narravano la stessa storia: entità scese dal cielo che camminavano tra gli uomini. Questi esseri possedevano poteri straordinari, eppure avevano un aspetto sorprendentemente umano. Vivevano accanto a noi, ci insegnavano le arti, la scrittura, la scienza e in molti casi si unirono con donne umane generando una discendenza ibrida.
Nonostante non appartenessero del tutto a questo mondo, possedevano corpi fisici e tecnologie di gran lunga superiori a quelle delle prime civiltà, eppure erano compatibili con noi biologicamente. Questo dettaglio da un punto di vista scientifico è sconcertante. Dopo decenni di indagini, sono convinto che non si tratti di miti o allegorie religiose, ma di una realtà storica che continua ancora oggi a influenzare la nostra evoluzione e la nostra cultura. Ecco perché è essenziale distinguere gli angeli dai figli di Dio. Gli angeli sono entità incorporee, esseri di pura energia o coscienza che non possiedono una forma stabile nel mondo fisico. I figli di Dio, invece, sono creature tridimensionali corporee simili a noi, ma non nate da questa terra. Hanno un'origine diversa, forse stellare, e una missione che ancora oggi sfugge alla nostra comprensione. Molti mi chiedono quale versione della Bibbia utilizzi nelle mie analisi. Negli anni ho collezionato praticamente ogni traduzione pubblicata nell'ultimo secolo in diverse lingue, ma quella che considero più preziosa è la cosiddetta Bibbia complementare. È una versione rara, ricca di note e annotazioni che rivelano aspetti volutamente taciuti o distorti nelle edizioni più diffuse, e spesso per motivi dottrinali o ideologici. Nel primo libro della Bibbia, la Genesi, queste note a piede pagina aprono scenari sconvolgenti. Il versetto iniziale, che tutti conoscono come «In principio Dio creò il cielo e la terra», sembra una frase limpida, definitiva, ma quando si risale al testo ebraico originale il significato cambia radicalmente. Lì non si parla di Dio al singolare, ma di Elohim che creò i cieli e la terra. Ed è qui che tutto si ribalta. Elohim non è un nome singolare, è un plurale, anzi un plurale femminile della parola El, che indica Dio al singolare. Dunque, la traduzione letterale e filologicamente corretta sarebbe: all'inizio i dei crearono i cieli e la terra. Capite la portata di questa scoperta? Non si tratta di un unico creatore onnipotente, ma di una pluralità di esseri divini che hanno partecipato alla nostra origine. Non esisteva un solo Dio, ma una moltitudine, una vera e propria civiltà di esseri superiori che operavano insieme come una rete coordinata di intelligenze evolute. Eppure, la prova di questa verità è stata sotto i nostri occhi fin dall'inizio, nascosta nelle pieghe delle traduzioni bibliche. Uno degli errori più gravi si trova proprio nei primi versetti della Genesi. La versione tradizionale recita: «E la terra era informe e vuota», ma nel testo ebraico originale la parola usata è tohu wabohu, che non significa era, bensì divenne un deserto, una distesa desolata. Capite la differenza? Il testo non dice che la terra nacque nel caos, afferma che divenne caotica. Ciò implica che all'inizio la creazione non era disordine, ma armonia. Poi accadde qualcosa, un evento catastrofico, un collasso cosmico o forse una guerra, trasformò quel mondo primordiale in un deserto distrutto. E questa stessa parola, tohu wabohu, riappare in un passo cruciale del libro di Geremia, capitolo 4, versetto 23. Il profeta descrive una visione apocalittica. Guardai la terra ed ecco che era informe e vuota. Ma subito dopo aggiunge qualcosa che quasi nessuno sottolinea. Guardai e non c'era più uomo. E tutte le città erano distrutte e gli uccelli del cielo erano fuggiti. Fermatevi un istante su questo dettaglio. Geremia descrive un mondo con città, infrastrutture, ecosistemi, ma senza uomini. Chi ha costruito quelle città? Chi abitava la terra prima dell'umanità? Secondo la tradizione ebraica più antica, la risposta è chiara. Erano gli Elohim, gli dei discesi dal cielo, che stabilirono qui le loro colonie, molto prima che l'essere umano apparisse. La terra era una base
un punto d'incontro tra il mondo degli dei e quello materiale. E non è un racconto isolato. Gli stessi echi risuonano in culture lontanissime tra loro. I Sumeri parlano di regni antediluviani governati da esseri celesti. I testi indiani narrano di civiltà distrutte da armi di potenza indescrivibile. Le leggende mesoamericane raccontano di epoche precedenti alla nostra mondi scomparsi sotto cataclismi globali. Ovunque la stessa memoria condivisa, una civiltà avanzata proveniente dalle stelle che camminò tra noi e ci plasmò. Per anni gli studiosi ortodossi hanno liquidato tutto questo come mito o allegoria. Ma i testi antichi, studiati nelle loro lingue originali ebraico, aramaico, greco, latino, persino spagnolo medievale, raccontano un'altra storia. Le versioni non manipolate, libere da pregiudizi religiosi, concordano su un punto. La terra non fu creata dal nulla da un unico Dio, ma fu abitata e trasformata da una moltitudine di esseri reali, i molti dei della Genesi, e questa forse è la verità più scomoda mai raccontata. Ciò che abbiamo chiamato mitologia non è fantasia, è memoria. Una memoria cancellata, riscritta e ridotta in favola per nascondere la nostra vera origine. Le antiche città andarono in rovina, spazzate via da un cataclisma che cancellò la vita e fece tacere perfino il cielo. Gli uccelli scomparvero e il mondo rimase in un silenzio spettrale. Ma se si legge con attenzione l'Antico Testamento, liberandosi dai filtri della religione istituzionale, emerge un dettaglio sconcertante. La Bibbia parla di vere città, luoghi abitati dagli Elohim, gli dei al plurale che dimoravano sulla terra e ne governavano i popoli, ed è proprio qui che nasce l'errore più grande della teologia moderna. Si dice che l'ebraismo sia una religione monoteista, ma storicamente non lo è mai stato. Mono significa adorazione di un solo Dio esistente, ma l'antica fede ebraica era enoteista, riconosceva l'esistenza di molti dei, pur scegliendone uno come principale oggetto di culto. Un dettaglio linguistico che cambia tutto. L'enoteismo, come confermano tutti i dizionari di religione comparata, significa adorare un solo Dio all'interno di un pantheon riconosciuto di divinità reali. Gli antichi ebrei non negavano l'esistenza di altri dei, semplicemente avevano scelto Yahweh come il loro Dio, stringendo con lui un patto esclusivo. Ma questo non significava che altri esseri potenti non esistessero. E la prova è davanti agli occhi di chiunque apra il Salmo 82, Dio è nella congregazione dei potenti, egli giudica fra gli dei. Come può un Dio giudicare tra gli dei se ne esiste solo uno? Quel passo è una rivelazione trascurata. Persino le scritture ammettono che Yahweh era uno tra molti, un sovrano in mezzo a una moltitudine di esseri superiori. E lo stesso accade nella Genesi, quando si legge «Facciamo l'uomo a nostra immagine e somiglianza». Il verbo è al plurale e anche il pronome. Non faccio, ma facciamo. Non mia immagine, ma nostra immagine. Una pluralità di creatori impegnati nello stesso progetto, la nascita dell'umanità. Anni fa, durante una serie di conversazioni con il rabbino Marvin Antelman, uno dei teologi ebrei più rispettati del XX secolo, affrontai proprio questo tema. Egli mi confermò con rigore accademico che le traduzioni moderne hanno semplificato e distorto il significato originale. La forma plurale, mi spiegò, non è un caso. La Bibbia parla di più esseri che lavorano insieme, una sorta di equipe scientifica cosmica impegnata a modificare geneticamente la specie umana, a plasmarla secondo un modello preciso. Quando il testo dice che l'uomo fu creato a immagine e somiglianza di Dio,
non si riferisce a un principio spirituale o morale, ma a una somiglianza fisica, corporea. L'uomo primitivo era diverso, più simile agli ominidi che ai moderni esseri umani, ma dopo l'intervento degli Elohim la nostra forma cambiò radicalmente, divenne più raffinata, più evoluta, più simile a quella dei nostri creatori. Questo dettaglio è ribadito più volte nella Bibbia, che descrive Dio come un essere concreto, materiale. Nel racconto del giardino dell'Eden, Dio cammina accanto ad Adamo ed Eva e il termine ebraico usato indica chiaramente passi fisici, udibili, reali. Non è una metafora, ma una descrizione. Se fosse stato puro spirito, non avrebbe avuto senso parlare del rumore dei suoi passi tra le foglie. E ancora, in Genesi 3:22, Dio afferma: ecco, l'uomo è diventato uno di noi. Ancora una volta, il plurale. Una dichiarazione che non lascia spazio all'ambiguità. Esisteva un gruppo, un consiglio, una civiltà di esseri potenti, e quella frase suggerisce qualcosa di ancora più inquietante. L'umanità era stata modificata, forse non creata dal nulla, ma trasformata attraverso una forma di manipolazione genetica, come sostengono studiosi indipendenti come Zecharia Sitchin. Secondo le antiche tavole sumere, gli Anunnaki, gli dei discesi dal cielo, intervennero direttamente sul nostro DNA, creando una nuova specie più intelligente e simile a loro. Se questa ipotesi è corretta, allora i nostri creatori potrebbero ancora camminare tra noi, indistinguibili agli occhi umani, perché noi siamo il loro riflesso. Non sono loro ad assomigliare a noi. Siamo noi ad essere stati progettati a loro immagine, copie perfette di un modello originario venuto dalle stelle. E ciò che è ancora più sorprendente è che persino il Corano, testo sacro dell'Islam, allude apertamente a questo stesso mistero, confermando che la verità sulle nostre origini è universale, ma da secoli nascosta sotto il velo della religione. Nel Corano, in molte sure, si legge una frase ricorrente e potentissima: noi abbiamo creato voi, o umanità. Quel noi non è un errore grammaticale, ma una traccia antica. Può essere interpretato come un plurale reale, non semplicemente maestoso, un indizio che suggerisce la presenza di più creatori all'opera, un'equipe di entità che cooperavano in un progetto grandioso, la formazione consapevole dell'essere umano. Lo stesso testo sacro racconta che Allah modellò Adamo a sua immagine, plasmando il corpo umano con le mani, come un vassaio che dà forma all'argilla. È una immagine concreta, fisica e non spirituale, la creazione come atto di artigianato divino. Quella stessa metafora compare nel libro di Isaia 64:8, tu sei nostro padre, noi siamo l'argilla e tu il nostro vassaio, tutti noi siamo opera delle tue mani. Una descrizione sorprendentemente simile appare anche nei templi dell'antico Egitto, dove il dio Khnum viene rappresentato mentre modella gli uomini su un tornio da vassaio, plasmando con precisione corpi di carne e sangue. Queste somiglianze iconografiche non possono essere casuali. Sembrano descrivere una conoscenza condivisa, tramandata attraverso culture e continenti. Tutto converge verso un'unica ipotesi. L'umanità non nacque per caso, ma fu progettata. Ogni tradizione antica, dalle scritture ebraiche ai miti egizi, dagli inni sumeri al Corano, conserva la memoria di un intervento deliberato, di un'operazione scientifica condotta da esseri immensamente più avanzati di noi. Non divinità eteree, ma intelligenze materiali, tecnologicamente evolute, che modificarono la vita terrestre a propria immagine. Quando mettiamo insieme tutti questi tasselli, spogliando i testi sacri dai veli teologici e leggendo ciò che realmente dicono, emerge una verità che ribalta la storia ufficiale. La nostra evoluzione è stata guidata.
non un processo cieco, ma un esperimento controllato, ripetuto più volte nel corso dei millenni. Lo dimostrano anche le incongruenze presenti nella Genesi stessa. Per esempio, il testo ebraico non dice mai che Adamo sia stato creato dentro il giardino dell'Eden. Al contrario, in Genesi 2,8 leggiamo che il Signore Dio piantò un giardino in Eden, a oriente, e vi pose l'uomo che aveva formato. L'ordine dei verbi è inequivocabile. Prima Adamo fu formato, poi posto nel giardino. Ciò significa che la creazione avvenne altrove, dove, forse in un laboratorio, in una struttura di ricerca, in un luogo segreto in cui l'essere umano venne costruito e testato prima di essere trasferito nell'habitat artificiale chiamato Eden, e poi c'è l'enigma del diluvio universale. Secondo la Genesi, Dio sterminò tutta l'umanità corrotta e lasciò sopravvivere solo Noè, la sua famiglia e le coppie di animali destinate a ripopolare la terra. Ma il linguaggio utilizzato in Genesi 9 rivela qualcosa di più profondo. Siate fecondi, moltiplicatevi e riempite la terra. La parola ebraica originale, come confermato da diversi rabbini che ho consultato negli anni, non significa semplicemente popolate, ma ripopolate. Implica che la terra fosse già stata abitata, poi devastata, e che ora dovesse essere riempita di nuovo. Questo dettaglio filologico apre una prospettiva inquietante. Il diluvio non fu l'unico evento di distruzione totale, ma forse solo l'ultimo di una serie di cicli di annientamento e rinascita dell'umanità. Persino la prima coppia biblica, Adamo ed Eva, riceve lo stesso identico comando in Genesi. 1:28. Siate fecondi, moltiplicatevi e riempite la terra. Ma come si può riempire qualcosa che non è mai stato pieno? Il verbo tradisce la presenza di una realtà precedente, un'umanità che già esisteva prima della creazione ufficiale. E la conferma arriva da un episodio ancora più misterioso, quello di Caino e Abele. Dopo aver ucciso suo fratello, Caino teme di essere ucciso da chiunque lo incontri. Ma da chi? Se in quel momento sulla terra esistevano solo 4 esseri umani, la sua paura ha senso solo se già esistevano altri uomini, altre tribù, altre popolazioni, e infatti il testo dice che Caino partì per la terra di Nod e vi prese moglie. Da dove provenivano queste genti, se Adamo ed Eva erano i primi e unici esseri umani? La risposta più coerente è anche la più scomoda. Prima di Adamo esisteva un'altra umanità, una civiltà preadamitica composta da esseri umanoidi evoluti, ma non ancora a immagine degli Elohim. Fossili e scoperte archeologiche in tutto il mondo lo confermano: Homo habilis, Homo erectus, Neanderthal, denisoviani, specie diverse che abitavano la Terra molto prima della nascita dell'Homo sapiens sapiens. Adamo ed Eva, dunque, non furono i primi, ma i nuovi, una versione potenziata, ricreata, geneticamente adattata per somigliare ai loro creatori. Ecco perché noi, a differenza dei nostri antenati primordiali, non possiamo vivere nudi nella natura, perché non siamo frutto della selezione naturale, ma di un intervento artificiale. Siamo creature di laboratorio travestite da figli di Dio, copie perfezionate di un progetto antico. La nostra pelle è più fragile, più sensibile al sole, meno protetta. Il nostro sangue mostra composizioni e frequenze genetiche uniche e il nostro cervello, con la sua complessità esponenziale, appare come il risultato di un salto evolutivo, impossibile da spiegare con la semplice selezione naturale. Tutto questo porta a una unica inquietante conclusione: siamo stati progettati. Ogni dettaglio del nostro corpo suggerisce una manipolazione genetica deliberata, un intervento di bioingegneria avanzata volto a renderci simili ai nostri creatori. Non figli del caso, ma copie consapevoli degli Elohim, create nei loro laboratori come in un esperimento di scala planetaria.
Ma per comprendere fino in fondo questa storia dobbiamo tornare al più grande evento catastrofico della Bibbia, il diluvio universale. In Genesi 7:11 leggiamo: nell'anno 600 della vita di Noè, nel secondo mese, il 17° giorno del mese, tutte le fonti del grande abisso furono rotte e le finestre del cielo furono aperte. Molti si concentrano sulla pioggia, ma la pioggia da sola non può sommergere montagne in 40 giorni. È fisicamente impossibile. La chiave del mistero sta in quella frase: le fonti del grande abisso furono rotte. Cosa significa davvero? Indica che un'enorme forza sotterranea esplose dalle profondità della Terra. Qualcosa si ruppe sotto la crosta terrestre, liberando in superficie oceani di acqua intrappolata nel sottosuolo da ere geologiche. Alcuni geologi moderni parlano di uno shift catastrofico della crosta terrestre, un improvviso spostamento continentale che fece emergere mari e fece collassare intere regioni. Altri ipotizzano l'impatto di un corpo celeste, un asteroide o una cometa caduta negli oceani, scatenando tsunami alti centinaia di metri e oscurando il cielo per settimane. Il punto cruciale è che il racconto del diluvio non è un mito isolato, è una memoria globale. Ogni civiltà lo ricorda con nomi diversi. I Sumeri con l'eroe Utnapishtim nell'epopea di Gilgamesh, gli indiani con Manu, i greci con Deucalione e Pirra, i Maya con i loro mondi distrutti dall'acqua, gli aborigeni australiani, gli africani, gli amerindi, tutti parlano della stessa cosa: una distruzione planetaria improvvisa sopravvissuta solo da pochi. E qui entra in scena una leggenda che la Bibbia non nomina, ma che Platone ricorda con precisione quasi scientifica: Atlantide. Platone la descrive come una civiltà potente, tecnologicamente avanzata, abitata da esseri superiori, alcuni dei quali, secondo le interpretazioni esoteriche, provenivano da altri mondi. Un regno di conoscenza che fu inghiottito dall'oceano in un solo giorno e una sola notte di sventura. Quando la Genesi parla delle fonti dell'abisso che si spezzano e Platone parla di un continente che sprofonda, stiamo forse ascoltando due versioni dello stesso evento. Oggi, guardando le mappe sottomarine dell'Atlantico, vediamo una gigantesca faglia che corre da nord a sud, come una cicatrice che divide l'oceano in due. Una frattura colossale, più vasta della faglia di San Andreas, che potrebbe aver causato l'affondamento improvviso di intere masse continentali. La Marina degli Stati Uniti, usando sonar e satelliti, ha fotografato in dettaglio il fondo dell'Atlantico. E ciò che hanno trovato è sconcertante. Strutture regolari, piramidi sommerse, blocchi geometrici che non sembrano naturali. Una di queste, a circa 10 miglia a nord di Bimini, nel famigerato triangolo delle Bermuda, mostra la forma di una piramide gigantesca con un presunto occhio sulla sommità, un simbolo che ricorre in molte tradizioni antiche. Secondo alcune relazioni tecniche, questa piramide sarebbe persino più grande della grande piramide di Giza. Eppure, nessuna istituzione accademica ha voluto indagare seriamente. Perché? Forse perché riconoscere l'esistenza di civiltà sommerse così avanzate significherebbe riscrivere completamente la storia dell'umanità. Tutto ciò che crediamo di sapere sull'evoluzione, sulla religione, sulla nostra origine crollerebbe in un istante. La parola abisso nelle scritture deriva dall'ebraico teon, che indica le profondità oceaniche. L'Antico Testamento menziona più volte esseri che emergono proprio da quell'abisso. Spiriti, demoni, figli degli dei, caduti sulla terra. È possibile che questi esseri non provenissero dal cielo ma dal mare? Che abitassero le profondità stesse, in città sommerse, in basi sottomarine costruite molto prima della nostra storia conosciuta? Oggi le tecnologie satellitari confermano ciò che i miti hanno sempre sussurrato: templi
sommersi alle Bahamas, antiche città sotto il mare vicino ad Angkor Wat, colossali strutture rettangolari al largo di Yonaguni in Giappone, tutte testimonianze di un passato sepolto dall'acqua e dimenticato. Dai satelliti possiamo distinguere perfettamente mura, strade, piattaforme, tutto è lì, sotto centinaia di metri d'acqua, come se il mondo di prima fosse stato cancellato di colpo. E allora la domanda è inevitabile, è quasi vertiginosa. Se non siamo i primi, se siamo il frutto di una ricreazione, se intere civiltà avanzate sono state annientate e sepolte sotto gli oceani, chi o cosa ha davvero scritto la storia dell'umanità? Esisteva una civiltà globale straordinariamente evoluta, capace di opere monumentali e conoscenze che oggi ci sembrano impossibili. Poi, in un'epoca remota e dimenticata, un cataclisma di proporzioni cosmiche la distrusse, trascinandola negli abissi degli oceani. Non si tratta solo di mito. Davanti alle coste di Cuba, nelle sue acque territoriali, i sonar hanno rilevato imponenti strutture e templi sommersi, perfettamente allineati e geometricamente complessi. Lo stesso scenario si ripete in Giappone, dove giacciono sotto il mare antichi complessi di pietra scolpiti con una precisione che nessuna civiltà conosciuta avrebbe potuto ottenere decine di migliaia di anni fa. Tutto questo indica con una forza inquietante che la Terra non è mai stata abitata da una sola umanità, ma da più civiltà susseguitesi per milioni di anni. Molte di esse furono spazzate via da eventi geologici apocalittici, sepolte o sommerse per sempre. I deserti che oggi chiamiamo Sahara, un tempo erano mari brulicanti di vita. Le distese di sale rimaste come cicatrici impediscono da allora ogni rinascita, rendendo quelle terre sterili e ostili. Ogni granello di sabbia in realtà è un residuo di un oceano scomparso. È chiaro che un gigantesco spostamento di masse terrestri e marine abbia alterato per sempre la mappa del pianeta, deformandone la geografia e cancellando intere culture. Non sappiamo se accade centinaia di migliaia o milioni di anni fa, ma sappiamo che i templi sommersi sono reali, esistono, sono lì, costruiti da mani che conoscevano scienze e tecniche perdute. Ed è in questo punto che la Bibbia stessa sembra lanciare echi di questa memoria dimenticata. Nel libro di Giobbe, il versetto 26-5 dice: «Le cose morte si formano sotto le acque e i loro abitanti». Una frase criptica ma diretta. E nel Vangelo di Marco 5:1-15 si racconta di esseri demoniaci che emergono proprio dalle profondità marine. Questa idea che sotto gli oceani si celino antiche presenze si ripete come un filo nascosto in tutto il testo biblico. Giobbe, considerato il libro più antico dell'Antico Testamento, suggerisce chiaramente l'esistenza di resti e creature sopravvissute a civiltà preistoriche sepolte sotto le acque. Ciò apre una domanda inevitabile. Cosa si nasconde davvero nelle profondità oceaniche che coprono più del 70% del nostro pianeta? È possibile che gli antichi dei descritti nei miti siano in realtà esseri provenienti da civiltà aliene o interdimensionali che abitano la Terra da millenni, invisibili ma presenti sotto di noi? E il termine ebraico Rephaim o Rephaim nei testi antichi è associato ai discendenti degli angeli caduti, i giganti Nefilim menzionati in Genesi 6. Secondo la tradizione, i figli di Dio sarebbero entità non umane giunte sulla terra in epoche primordiali, che si unirono biologicamente agli uomini, generando una stirpe ibrida in grado di vivere anche nelle profondità marine.
Forse è questa l'origine del fenomeno moderno degli UFO e degli oggetti sottomarini non identificati, segnalati soprattutto nel Pacifico e nell'Atlantico, zone in cui l'attività sembra inspiegabilmente intensa. Persino la Bibbia identifica i Refaim come le cose morte, discendenti dirette degli angeli caduti, parenti strette dei Nefilim e degli Anunnaki sumeri. Tutto ciò apre un'ipotesi vertiginosa, che civiltà extraterrestri o ultraterrestri estremamente avanzate vivano ancora oggi nelle profondità oceaniche, invisibili all'occhio umano. Perché proprio lì? Perché gli abissi offrono ciò che nessuna superficie può dare: isolamento, energia e condizioni perfette per essere adattati a un ambiente estremo. Gli antichi li conoscevano con nomi diversi: Oim, Anunnaki, guardiani, figli di Dio, ma forse si trattava sempre degli stessi esseri. Non possiamo sapere fin dove arrivi la loro tecnologia o la loro conoscenza, ma tutto indica che superi di gran lunga quella umana persino nella nostra epoca moderna. Nel Nuovo Testamento il Vangelo di Marco racconta un episodio tanto enigmatico quanto rivelatore. Gesù incontra un uomo posseduto da molteplici entità demoniache. Era fuori controllo, viveva tra le tombe, e quando Cristo gli chiese il nome, la risposta fu agghiacciante: «Il mio nome è Legione, perché siamo molti». Il racconto prosegue spiegando che questi spiriti, dopo essere stati scacciati, implorarono Gesù di non essere mandati nell'abisso, ma di poter entrare in un branco di maiali lì vicino. Quando Gesù acconsentì, gli animali si precipitarono in massa verso il mare e si annegarono. Un gesto apparentemente simbolico, ma che nasconde forse un indizio dimenticato. Se osserviamo il fatto con occhi scientifici, emerge qualcosa di straordinario. Quegli spiriti sembrano aver cercato istintivamente di tornare al loro ambiente originario, l'acqua. Lì, nel profondo, sembra trovarsi la loro vera dimora. L'acqua, dopo tutto, è il miglior conduttore di elettricità e la vita stessa è costruita su impulsi elettrici, sulle correnti che animano la coscienza e il pensiero. Forse queste entità non sono altro che forme energetiche connesse intimamente a quell'elemento primordiale da cui la vita è nata. E se davvero l'oceano fosse non solo la culla della vita biologica, ma anche il santuario di una vita invisibile e antichissima che continua a osservarci da sotto le onde, forse quegli spiriti che Gesù cacciò non volevano altro che tornare nel mare, il luogo dove possono muoversi senza limiti, liberi da ogni corpo fisico, nel loro elemento naturale. In quell'abisso invisibile trovano la loro vera forma, quella che non ha bisogno di carne né di sangue per esistere. E poi, in un altro passaggio sconcertante della Bibbia, Dio pronuncia parole che suonano come un enigma cosmico. L'uomo è diventato come uno di noi, conoscendo il bene e il male. È il punto di svolta nella storia dell'umanità, il momento in cui una forza esterna altera la nostra specie e inaugura una nuova era dell'evoluzione. Non un'evoluzione naturale, ma una trasformazione deliberata, genetica, voluta da qualcosa o qualcuno che non apparteneva a questo mondo. La cultura moderna continua a riecheggiare questa idea sotto mille forme. Film, serie, romanzi, tutti ossessionati dal concetto di razze aliene che ci somigliano, quasi fossero il nostro riflesso. È un eco del passato che non riusciamo a dimenticare. Ma qui sta la chiave della distinzione. Gli angeli, i figli di Dio, non sono la stessa cosa, sono due categorie di esseri completamente differenti. Gli angeli, come afferma la lettera agli Ebrei 1:7, sono spiriti, entità incorporee simili a ciò che oggi chiameremmo energia o coscienza pura.
I figli di Dio invece sono fisici, tridimensionali, fatti di carne e sangue, e la Bibbia non lascia spazio al dubbio, no? Essi potevano unirsi biologicamente con gli esseri umani. Genesi 6:4 lo dice chiaramente. C'erano giganti sulla terra in quei giorni e anche dopo, quando i figli di Dio si unirono alle figlie degli uomini e queste partorirono loro dei figli. Questi furono gli eroi dell'antichità, gli uomini famosi, parole che suonano come il resoconto di un esperimento genetico condotto da esseri avanzati. Se la loro discendenza era fertile e vitale, significa che la loro biologia era compatibile con la nostra. In altre parole, condividiamo lo stesso progetto, lo stesso codice vitale. Chi erano dunque questi figli di Dio? Non erano uomini, ma discendenti degli Elohim, gli dei antichi descritti nei testi sumeri come gli Anunnaki, esseri provenienti da un altro luogo dell'universo, da un'altra dimensione o sistema stellare. I nostri creatori, secondo molti testi, essi plasmarono l'uomo a loro immagine non solo spiritualmente, ma fisicamente, e il loro aspetto era così simile al nostro da poter camminare tra noi senza essere riconosciuti. Una possibilità inquietante prende forma. Se questi esseri esistono ancora oggi, potrebbero vivere in mezzo a noi, guidando silenziosamente le sorti del pianeta. Guardando le elite del mondo, i capi politici, i magnati, coloro che esercitano un potere assoluto, ci si chiede chi sono davvero. I loro comportamenti sembrano alieni alla compassione, alla morale, al senso comune della vita. Governano senza scrupoli, sacrificano intere popolazioni, manipolano economie e guerre come se fossero pedine su una scacchiera. Forse non sono del tutto umani. Forse non siamo noi a somigliare a loro, ma sono loro ad averci creato a loro immagine per renderci docili, per usarci come strumenti nel loro piano millenario. E oggi continuano a dominare dalle ombre, invisibili ma onnipresenti, tirando i fili di un'umanità che non sospetta nulla. Un frammento antico sembra gettare luce su tutto questo. In Genesi 18 Abramo riceve la visita di 3 uomini misteriosi. Il testo dice: il Signore apparve ad Abramo e subito dopo l'uomo alza gli occhi e vede 3 figure davanti a sé. Corre loro incontro e con rispetto li invita a riposarsi. Dice: mio Signore, se ho trovato grazia ai tuoi occhi, non passare oltre il tuo servo. Permettimi di portare un po' d'acqua per lavare i vostri piedi e di offrirvi qualcosa da mangiare. Il dettaglio sorprendente arriva poco dopo. Abramo prepara burro, latte e carne tenera e i 3 uomini mangiano fisicamente quel cibo. Questo episodio è decisivo perché svela che non si trattava di visioni o spiriti, ma di esseri reali, corporei con una fisiologia simile alla nostra. Uno di loro era Yahweh, il Dio creatore, e gli altri 2 erano i suoi emissari, cosiddetti figli di Dio. In seguito, come racconta Genesi 19, 2 di questi esseri si recano a Sodoma, dove vengono accolti da Lot, e ancora una volta il dettaglio è sconcertante. Gli abitanti della città li vedono, li trovano affascinanti, desiderabili, indistinguibili dagli uomini comuni. È qui che il velo del mito si strappa. Questi non erano fantasmi né apparizioni spirituali, ma esseri fisici, concreti, che camminavano tra gli uomini e condividevano con loro la carne e il pane. E se la Bibbia stessa testimonia il contatto diretto tra umani e dei venuti dal cielo, forse la storia che crediamo di conoscere è solo l'ultima pagina di un libro che parla di noi, ma scritto da qualcun altro. Tanto che una folla di uomini feroci, infiammati dal desiderio, cercò di violare quei 2 visitatori misteriosi. Un dettaglio sconvolgente che smaschera ogni dubbio. Non si trattava di spiriti incorporei o visioni celesti,
ma di esseri fisici, tangibili, dotati di corpi perfetti e attraenti, così simili agli uomini da confondersi tra loro. Quando il racconto di Genesi 19 prosegue, la scena si trasforma in una battaglia. Quei figli di Dio reagiscono con potenza reale, fisica, scagliando una forza devastante contro la depravazione assoluta di Sodoma e Gomorra, agiscono, colpiscono, distruggono. Nessuna allegoria, nessuna metafora, erano esseri in carne e ossa, ma con capacità e poteri che oltrepassavano le leggi umane. Non erano spettri eterei, ma uomini di un'altra specie, tridimensionali, materiali, visibili, eppure infinitamente superiori per conoscenza e tecnologia. Lo stesso concetto riaffiora secoli dopo nelle parole dell'Apostolo Paolo. In Ebrei 13:2 scrive: «Non dimenticate l'ospitalità, perché grazie ad essa alcuni, senza saperlo, hanno ospitato degli angeli». Ma la parola greca originale non indica affatto angeli come spiriti incorporei, significa messaggeri, esseri reali, uomini venuti da un altrove. Paolo, in sostanza, sta rivelando che alcuni hanno accolto in casa propria questi figli di Dio, questi visitatori extraterrestri dall'aspetto umano, senza sospettare minimamente chi fossero davvero. E allora la domanda si insinua come un'ombra: quante volte nella nostra vita quotidiana abbiamo incrociato qualcuno che non era veramente umano? Quanti incontri casuali nascondono in realtà una presenza diversa camuffata da normalità? Esistono migliaia di testimonianze documentate di sconosciuti che appaiono improvvisamente per salvare vite in modo impossibile, sollevando veicoli di 2 tonnellate, fermando catastrofi e scomparendo nel nulla un istante dopo. Persone comuni raccontano di aver guardato in volto il loro Salvatore solo per vederlo dissolversi nell'aria. Sono uomini sì, ma con una forza e una struttura fisica che sfidano ogni legge naturale. Non sono miracoli, sono interventi, segni di una presenza costante. Ed ecco la domanda più inquietante di tutte: e se questi figli di Dio vivessero ancora oggi tra noi? Se camminassero nelle nostre città, sedessero ai vertici del potere, governando dietro il velo dell'umanità, l'antico concetto del diritto divino dei re, secondo cui certe stirpi governano per volere divino, sembra essere il residuo di questa verità proibita. Forse i potenti di oggi credono di avere un'autorità assoluta non perché eletti, ma perché discendenti diretti di coloro che ci hanno creato. Ma se davvero siamo stati plasmati o geneticamente modificati da una civiltà aliena superiore, questo non conferisce loro alcun diritto di possederci. Come un figlio non appartiene ai suoi genitori, anche l'umanità, una volta nata e libera, ha il diritto di scegliere, di pensare, di ribellarsi ai propri creatori. Eppure, ciò che vediamo nel mondo racconta un'altra storia. Da secoli figure divine e dinastie sacre hanno imposto un controllo sistematico sull'intera civiltà umana, costruendo religioni, governi, economie e guerre come strumenti di dominio. Gli studi antropologici più antichi lo confermano. Ogni grande civiltà, dall'Egitto ai Sumeri, dai Maya agli Hindu, parla di esseri discesi dal cielo che insegnarono all'uomo le arti e le scienze. Ci diedero l'astronomia, l'agricoltura, la metallurgia, l'architettura monumentale, ci istruirono nella medicina, nella geometria, nella politica, nella religione. Non erano dei nel senso mistico, ma maestri, ingegneri, genetisti, architetti di civiltà. Questi esseri, secondo i miti, stabilirono le nostre istituzioni, le nostre leggi, perfino le nostre credenze spirituali. E così nacque la grande illusione, l'umanità convinta di essere libera, ma in realtà modellata da una regia esterna. Oggi quella stessa forza
continua ad agire invisibilmente attraverso le strutture di potere che conosciamo, le chiese, i governi, i sistemi bancari e le multinazionali. Tutto parte di un disegno complesso, costruito per mantenerci in uno stato di obbedienza. Chi ci governa davvero? Chi ha programmato questa matrice sociale e spirituale? Forse coloro che vediamo al vertice non sono altro che i discendenti o persino gli eredi diretti di quegli antichi dei venuti dal cielo. Nei secoli li abbiamo chiamati semidei, eroi dal sangue divino, re sacerdoti, ma oggi indossano abiti moderni, siedono nei consigli di amministrazione e firmano trattati internazionali. Non sono più venerati, ma obbediti, e molti di loro credono sinceramente di essere superiori, di avere un destino speciale, di incarnare ancora quel diritto divino antico. Ma quando ci parlano di questo diritto divino, dovremmo chiederci da chi proviene realmente, da Dio o da chi si è fatto passare per Dio. Le radici di questo concetto non nascono in Oriente né in Africa, ma nella Roma imperiale. Per oltre 500 anni l'impero romano dominò l'Europa sotto la figura dei Cesari, proclamati dei viventi. Ogni governatore, ogni re nominato dall'imperatore riceveva così automaticamente il diritto divino di comandare. Il Dio incarnato trasferiva il suo potere ai suoi vassalli e così il sangue degli dei si fuse col sangue dei re. Da allora la catena non si è mai spezzata. Chi oggi governa il mondo non lo fa solo per denaro o politica, lo fa per eredità, perché crede di discendere da chi un tempo scese dal cielo per creare l'uomo, e il mondo intero continua a inchinarsi, senza capire che forse non stiamo obbedendo a re o a presidenti, ma ai figli degli dei. Quando l'impero romano collassò sotto il peso della propria decadenza, non finì davvero, mutò forma. Dalle sue rovine sorse una nuova entità, più sottile, più potente, il Vaticano. Il titolo di Pontifex Maximus, che un tempo apparteneva agli imperatori, fu ereditato dal Papa, il nuovo sovrano spirituale del mondo, e da quel momento in poi ogni re, ogni monarca, ogni potere terreno avrebbe dovuto inginocchiarsi davanti a lui per ricevere la propria legittimità divina. Così nacque il concetto del diritto divino dei re, e da Roma, non quella degli imperatori ma quella dei papi, partì il filo invisibile che per millenni ha controllato l'intero pianeta. Da quel centro occulto il Vaticano esercitò un dominio spirituale e politico sull'Europa per oltre 16 secoli consecutivi, e mentre l'Europa imponeva al mondo la propria supremazia militare ed economica, l'ombra di Roma si estendeva con lei. Le colonie, le guerre, i nuovi imperi non furono che l'estensione di un progetto molto più antico, la volontà di dominio di una forza che si credeva divina. Ma se andiamo oltre la superficie, comprendiamo che ciò che chiamiamo imperialismo, colonialismo o globalizzazione non sono semplici eventi politici. Sono la prosecuzione di una guerra antica, una guerra che non è mai cessata. Non si tratta di nazioni contro nazioni né di ideologie umane, è una lotta tra potenze superiori, tra fazioni rivali di quegli stessi esseri che i testi antichi chiamavano dei. Una guerra silenziosa, combattuta nei secoli da entità che usano gli uomini come strumenti, i governi come pedine, le religioni come armi, e una di queste fazioni, secondo antichi documenti e ricerche indipendenti, avrebbe il suo centro proprio nel Vaticano. Lo studioso Zecharia Sitchin lo aveva intuito decenni fa, analizzando le tavolette sumere e la storia degli Anunnaki. Ho avuto l'onore di conoscere personalmente Sitchin. Lontano dai riflettori nei nostri incontri privati, mi rivelò verità che non avrebbe mai potuto dire pubblicamente. Mi disse che parte della sua ricerca più esplosiva doveva restare nascosta per ragioni di sicurezza. Sapeva troppo
e ciò che sapeva coincideva con ciò che i testi sacri alludono in modo velato. L'Apostolo Paolo nella lettera agli Efesini lo aveva già scritto con una chiarezza disarmante. La nostra lotta non è contro la carne e il sangue, ma contro i principati, contro le potenze, contro i dominatori delle tenebre di questo mondo. Non parlava di governanti umani, ma di poteri invisibili, di entità che agiscono oltre la nostra percezione, che controllano il mondo da piani più alti dell'esistenza. E se osserviamo attentamente i potenti della terra, notiamo qualcosa che sfugge alla logica umana. In loro non c'è empatia, non c'è pietà, solo una freddezza glaciale, una distanza che sembra provenire da un'altra specie. È come se una parte dell'elite globale non appartenesse più alla razza umana nel senso tradizionale del termine. Forse non lo è mai stata. Le antiche cronache, i miti e i testi religiosi sembrano tutti convergere verso la stessa inquietante conclusione. Gli antichi dei non se ne sono mai andati, sono ancora qui. Hanno solo cambiato nome, veste e ruolo. Ora siedono nei consigli di amministrazione, nei troni, nei pulpiti, guidano nazioni, manipolano l'economia, riscrivono la storia e molti di loro si considerano letteralmente nostri creatori, i padroni della nostra genetica. Per loro noi non siamo individui, siamo proprietà. E ricordo una conferenza in Inghilterra davanti a 600 persone. Guardavo il pubblico e chiesi: fino a quando continuerete a inginocchiarvi davanti a chi vi chiama sudditi? Fino a quando permetterete che pochi nati per caso in una stirpe vivano nel lusso mentre milioni di voi lottano per sopravvivere? Nessuno rispose, ma nei loro sguardi vidi la verità che non osa essere detta. Sanno di essere governati da qualcosa di più antico, di più oscuro e di più grande dell'uomo. E questa consapevolezza ci porta al punto più inquietante. Se davvero il diritto divino dei re non fosse una metafora, ma un fatto biologico, genetico, extraterrestre, se quella discendenza sacra fosse la traccia di un'eredità non umana, Don Juan Matus, lo sciamano yaqui narrato da Carlos Castaneda, parlava di entità non terrestri che da millenni ci osservano e ci manipolano. Diceva che il mondo in cui viviamo è una prigione costruita da loro e che tutte le strutture di potere religiose, politiche o economiche sono state progettate per tenerci addormentati. E allora la domanda diventa inevitabile: chi sono davvero i nostri governanti e fino a che punto la loro umanità è solo una maschera? Non sono esseri umani nel senso terrestre del termine, anche se all'apparenza lo sembrano. Hanno un'intelligenza e un potere che trascendono la nostra comprensione e una natura oscura, calcolatrice e spietata. Fin dall'alba della civiltà hanno tirato i fili della nostra storia, manipolando imperi, religioni e ideologie come semplici strumenti di controllo. Quando lessi per la prima volta queste rivelazioni in Castaneda, rimasi scioccato. Era esattamente ciò che avevo intuito e sostenuto per decenni grazie alle mie ricerche indipendenti. E Don Juan Matus spiegava che l'umanità vive sotto il dominio di entità che ci hanno creati o modificati geneticamente, trasformandoci in una razza subordinata. Ma aggiungeva anche un dettaglio di speranza. Là fuori, oltre il confine invisibile di questo sistema di controllo, esistono altre presenze. Esseri benevoli, antichi quanto l'universo, che conoscono la nostra vera origine e che osservano in silenzio, pronti a intervenire solo quando l'uomo sarà pronto a risvegliarsi da solo. Dopo mezzo secolo di ricerca ho capito che la domanda chi ci ha creati è secondaria. Non importa quale civiltà o specie ci abbia generati, ciò che conta è ciò che siamo ora.
Una volta creati, la nostra mente, la nostra coscienza, il nostro spirito diventano nostri. Nessun creatore, umano o divino, ha il diritto di reclamarne la proprietà. È come un figlio. Può essere messo al mondo dai genitori, ma la sua vita, il suo destino e la sua anima appartengono solo a lui. Lo stesso vale per l'umanità. Se davvero siamo stati progettati o alterati da entità aliene, non significa che dobbiamo restare per sempre loro prigionieri. Abbiamo una coscienza individuale, un'anima eterna e la capacità di riconnetterci al divino in modo diretto, senza intermediari. Il nostro compito è rompere il legame con i falsi dei e riscoprire la nostra origine nella fonte autentica, nel principio assoluto della creazione. Non apparteniamo a nessuno, non siamo schiavi genetici né esperimenti biologici. Siamo esseri liberi, dotati di consapevolezza e potere spirituale. Ed è nostro diritto, anzi il nostro dovere, liberarci da chi pretende di dominarci in nome della paura o del controllo. Questa è la verità che ho trovato dopo 50 anni di indagine, di viaggi, di studi e di esperienze vissute al limite dell'incredibile. Gli antichi figli di Dio forse camminano ancora tra noi, forse osservano silenziosi, ma il destino dell'uomo non appartiene più a loro, appartiene a noi. Io sono Juan José Benítez e continuerò a cercare, a dubitare e a rivelare, perché solo una cosa può davvero liberarci: la verità.